Ladies and gentlemen, the very word secrecy is repugnant in a free and open society. Even today, there is little value in opposing the threat of a closed society by imitating its arbitrary restrictions. And there is very grave danger that an announced need for increased security will be seized upon by those anxious to expand its meaning to the very limits of official censorship and concealment. That I do not intend to permit to the extent that it's in my control. For we are opposed around the world by a monolithic and ruthless conspiracy that relies primarily on covert means for expanding its sphere of influence, on infiltration instead of invasion, on subversion instead of election, è tutto buio qui on giù, intimidation dove il tuo parere non conta più. Puoi solo rivivere parti di déjà vu. Sago sul monte più alto qui dal mondo. Fuck you, fuck you. vast human and material resources into the building of a tightly knit, highly efficient machine that combines military, diplomatic, intelligence, economic, scientific, and political operations. Its preparations are concealed, not published. Its mistakes are buried, not headlined. Its dissenters are silenced, Mentre sto continuando, è il peso della vita che mi sta schiacciando. Tra tutte le cose che sto imparando, forse sono di più quelle che sto dimenticando, che sto lasciando alle spalle. A volte provo un forte vuoto, un silenzio assordante. Non sento le mie gambe, a volte vago nel fuoco, a volte stento nuoto, a volte verso il nulla più devastante. Non sento le strozzate dal 2000 che ho buttato dal quinto piano la TV. Sono stanco, cambio le mutande, il lavaggio di cervello che vi fanno è a di poco allarmante. Povere le nostre mamme, poveri i nostri figli, soggetti a cavilli, senza speranza, senza futuro, cose simili, in un sistema che te lo spinge sempre più nel culo. Come con i nazi, gli ebrei in fila faccia a muro. Ogni forma di comunicazione che trasmette disinformazione, quindi attingo solo dalla mia anima il peso delle mie parole, e dal cuore il fervore che ti avvolge in uno stato di torpore. E la mente quella che ogni tanto ti mente, quella che legge gli ologrammi dove siamo infilati dentro. La nostra esperienza mica una perdita di tempo, è la seconda legge della termodinamica. L'entropia aumenta sempre, quindi anagamela. Forse nel vecchio testo c'erano più sentimenti, era più profondo, ma cazzo 2014 non lo ricordo. Lo scrivo ancora più incazzato ma con la stessa biro, la stessa foto, lo stesso stilo. Sono il sorbo, non sono un divo, anzi forse un antidivo. Spero che in me ci sia ancora qualcosa di divino. Politica militare, l'uomo più stupido con più muscoli e meno cervello, che vuole governare bello. Alla fine per noi la guerra sarà una specie di campo di divertimento. Provo un forte sdegno, su questo beat lascio il segno, un messaggio chiaro e diretto alle forze che ci governano. La vita siamo solo noi, come cazzo si permettono? Bastardi, bombe sopra il cielo turco, drammaturgo. L'inquinamento, test atomici, umani si autodistruggono. I ricchi sempre più ricchi, i poveri sempre più poveri. Non è una questione di come la guardi, poi gira ancora a ruota la droga ed armi, quasi affoga ancora con lavori in nero. Dio salvaci, dove inagibile quasi ogni scuola. Io che aspettavo alla campanella e non vedevo l'ora, adesso aspetta il gong e capisco che ho falciato mezza scena con questa prova scema. Non mi chiedete di mettermi alla prova, il mio microfono è più aperto delle gambe di una troia. È tutto buio qui giù, dove il tuo parere non conta più. Puoi solo rivivere parti di déjà vu. Salgo sul monte più alto e grido al mondo fuck you, fuck you.